Non è facile poi il Mugello, eh? Eh, ho visto, ci sono un sacco di curve cieche, fai fatica, anche qua devi fidarti quando arrivi. Certo, sicuramente così. Sì, se non va bene, dimmi. No, no, aspetta, aspetta. Oh. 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 Oh, oh. Oh, oh. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.